La Calabria ancora non annega in un mare di lacrime, non sprizza gioia da tutte le coste, certo, però l'umore della truppa non è ancora preoccupante. Non è filosofia, ma algebra, non è anche ottimismo spruzzato di sana incoscienza. Negli States la felicità è un diritto sancito nella carta d'indipendenza. In Italia è racchiusa in un algoritmo cinguettante. I nostri stati emotivi, per gli analisti di Twitter, sono racchiusi in quel ISA, Integrate Sentiment Analysis, che ha fotografato gli umori del paese che si affida ai social per manifestare i propri stati d'animo. Ne è venuta fuori una mappa, quella della Twitter felicità, che dipinge un'Italia come un gigantesco emoticon che ride, piange o medita. La provincia più felice d'Italia nel 2014 è stata Cagliari, 67.4%, la più triste Milano, 44.3%. E la Calabria? Niente maglia nera. Non siamo il fanalino di coda, espressioni stra-abusate quando si parla di classifiche, ma una posizione mediana. Diciamo che in Calabria, secondo la statistica, vige tutto sommato un cauto ottimismo nonostante sia una regione in perenne stato d'emergenza. E Reggio Calabria? È Reggio Calabria la città che sorride di più e che si piazza al 14° posto in classifica, con un 64.3%, guadagnando 2 punti percentuali rispetto al 2013. Nello stretto, il 2014 ha segnato anche una svolta politica rispetto al passato. Forse la fine del commissariamento ha portato i reggini a guardare al futuro con più ottimismo.